Musica Sinistra 4, meno chiude 30 Sinistra 4, 70 Destra 4, media, no Subito, sinistra, no 50, deciso Ritarda, destra 4, no Subito, attento, sinistra 3 più più media, no 3 più più media, no Subito, destra 4, 70 Aspetta, sinistra 3 più lunga, chiude, no Subito, destra 3 Vai, apre, destra 3, vai Apre, apre questa 30, destra chiude Subito, sinistra 4, meno, meno No Per sinistra, subito, destra 4, meno, meno No, subito, sinistra, lunga Occhio, scicola brutta, aspetta, destra 4, meno, meno Lunga e brutta Scena a sinistra 3, chiude, no Occhio, 3, chiude, no E questa qua, quella brutta Subito, sì Scivola, destra 3 più più, no Subito, sinistra 4, no, per destra 4, meno, meno 30 Sinistra 4, lunga 30 Anticipa, attento Sinistra 3, vai, sì 30 Sinistra 4, meno Chiude, sì Subito, destra 3, apre, tieni 3, apre, tieni Per sinistra 3, molto lunga No Sinistra 3, molto lunga No Subito, destra 3, più media No, subito, destra 3, più media No Bravo Destra 3, più media No Per sinistra 4, meno, meno Tieni e vai Per destra 4, meno Lascia Chiude, destra 3, no Chiude, destra 3, no Dai, qua giù, qua giù 3, no 100 Sinistra 4, meno Vai 4, meno Vai 50 Attento, sinistra 3, più chiude, no Giù 3, più chiude, no Subito, destra 4, no E subito, sinistra 3, più più Lunga, tieni Subito, attento Destra 3, meno lunga, no Attento, 3, meno lunga, no 50 Sinistra 3, più, no 3, più, no Per destra 4, lunga, tieni, no Subito, attento 4, lunga, tieni, no Subito, attento Sinistra 3, no E 3, no Sinistra 3, no Stacca bene 50 Sudosso 30 Scicane tra sinistra C'è le scicane tra sinistra 3 scambi 100 Destra 3, secca Subito, sinistra 2 Per destra 3, più più Per sinistra 50 Destra 4, 50 Sinistra 4, molto lunga E chiude molto Molto lunga E chiude molto Molto lunga Chiude molto Subito, destra Subito, scicane tra sinistra 3 scambi Dai, dai Scicane tra sinistra 3 scambi 30 Ritarda molto Destra 3, più, più, no Ritarda molto Subito, sinistra 4, meno meno Molto lunga E chiude 4, meno meno Lunga, no Per destra 4, molto lunga 200 4, lunga 200, vai, vai Giù, giù, giù Ritarda molto Sinistra 3, più Ritarda molto 3, più Subito, destra Chiude Ritarda molto Quassù Bravo Destra chiude 100 Bene ora Occhio Destra 4, meno Apre suddosso Per sinistra 4 Subito, destra 70 Aspetta, destra 3, meno tieni Aspetta, destra 3, meno tieni Aspetta Subito, sinistra 2, più, più, no 2, più, più, no Per destra Sinistra, no E subito Aspetta Destra 4, meno lunga Aspettala questa 4, meno lunga 30 Destra chiude Tieni Subito, sinistra 3, media Vai Subito, sinistra 3, media Vai Vai Apre 4 Fa la correre 50 Destra Chiude 70 Scompone in entrata Attento Destra 4, meno, meno Sì 4, meno, meno Sì Per sinistra Chiude No Subito, destra 3, più, più No Apre 30 Sinistra 3, no Subito Destra Stai a destra Chicane Entra a destra Stai a destra Chicane Entra a destra 3 scambi Per destra 4, lunga Chiude 4, meno, meno Subito Tornante Sinistra Leva Tornante Sinistra Leva Alla grande Dai Bene Subito Destra No Bravo Sinistra Però aspetta Tornate Destra Leva 50 Sinistra 4, meno Bravo Ludi 4, meno Andiamo Dai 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 Giù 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 Voi là Buono 박 Vi To Det туда